Giuseppe Amato, fine settimana con la festa di San Michele, il vostro comitato è al lavoro da giorni, che cosa state preparando? Siamo al lavoro da parecchi giorni e abbiamo tribolato un poco per avere questa benedetta autorizzazione da parte del commissariato che ci vogliono documentazioni, palco, chiamare tecnici e cose, però siamo riusciti a spuntarla e siamo riusciti a spuntarla anche con un contributo da parte del comune e siamo riusciti a condottare degli artisti che sicuramente ci alletteranno nelle serate di sabato 29 e domenica 30. Sabato 29 avremo come artista Tony Sperandeo, è un artista televisivo che fa cabaret a grandi livelli. Sarà introdotto da Riti che ti passa, introdurranno questo spettacolo e ci tratteremo fino a tarda ora. Nella domenica successiva sempre avremo come introduzione agli spettacoli Riti che ti passa e poi avremo il cabaret Sicilia, in particolare i ragazzi del Respinti. Io personalmente non le conosco, ma a detta di parecchie persone che le conoscono sono personaggi e artisti che effettivamente di un certo livello ci faranno divertire. Quindi per questa festa di San Michele si punta le risate? Questo è il primo anno che ci destreggiamo in questa situazione, perché io sono presente da pochissimo e collaborato, dico, dagli altri del mio comitato, i miei collaboratori, tipo Carmelo Solarino, Franco Verde Rame, Giancosimo Sant'Angelo, Gabriele Maniscalco, tutti ci siamo dati da fare per organizzare questa festa e cercare di far rivivere a San Michele la nuova festa. Stiamo cercando di migliorare il quartiere portando questi artisti. Intanto sarà sicuramente un fine settimana divertente. L'appuntamento? L'appuntamento, vi ripeto, venerdì ha offerto una serata danzante offerta dal comitato. Solo il comitato ha offerto questa serata a tutti i partecipanti che, diciamo, è dal mese di luglio che ci accompagnano in queste serate. Quindi noi ci siamo sentiti di offrire questa serata, il comitato ha offerto questa serata danzante il venerdì. Vi aspetto tutti venerdì, sabato e domenica per la festa di San Michele.